Il prossimo 2 febbraio esce il singolo Don't Make Me White dell'inedita coppia formata dall'ex bassista dei police Stim e dal reggaiman giamaicano Shaggy. E' accaduto che Shaggy abbia invitato il musicista inglese per un evento benefico a favore dell'ospedale pediatrico de Kingston, Jamaica, denominato Shaggy & Friends che raccoglie fondi per il Bustamante Hospital for Children e che Sting abbia accettato, da cosa nasce cosa e durante le session di preparazione al concerto sia nata questa canzone. Il Benefit Concert si è tenuto lo scorso sabato 6 gennaio, Sting e Shaggy hanno presentato per la prima volta dal vivo il brano davanti a 20.000 persone. Per chi volesse ascoltare Don't Make Me White in anteprima Sting ha postato sui propri social network un assaggio della canzone, mentre più sotto si trova, con un audio e delle immagini non proprio eccelse, un video dell'esibizione dei due sul palco di Kingston.